Il male oscuro Mi sei entrato dentro, non so come, silenzioso, vigliacco e civillino. Ti sei appostato piano piano, senza destar sospetti. Hai preso forma e ho cominciato a sentirne gli effetti, seppur in una parte diversa del mio corpo sei. La mente hai cominciato a fare affette. Perdere mi hai fatto prima l'amore, poi il lavoro, ma mai l'onore. Ma dopo un anno sono ancora qui e ti guardo in faccia, tutti i di, tanti aghi, le mie carni hanno dovuto subire, con pillole a non finire e raggi strani che non so dire, ma dopo un anno sono ancora qui. E ti guardo in faccia, tutti i di, tu sei forte, resistente e molto, molto insistente. Non guardi in faccia nessuno. L'età non conta, il colore nemmeno, pure dei soldi puoi fare a meno. Pietà, non hai delle piccole anime. E la vita agli strappi esanime, pietà non hai delle anime pulite, eppure quelle sporche ti piacciono infinite. Ma dove arrivi io lo so, a nostra insaputa ti abbiamo nutrito tutti i giorni un po'. Il cibo malato, sì, proprio quello, tanto pubblicizzato, è il tuo preferito, con l'aggiunta di tutto quello che è inquinato. Da dove arrivi io lo so, l'uomo stesso ti ha materializzato, venendo meno alle regole del creato. Sì, proprio l'uomo ti ha creato, quello sbagliato, e tu gli assomigli molto. Come lui ti muovi in modo stolto, come lui non ti dai pace. Sempre di più devi riempire il carapace. Limiti non hai, ingordo, sei assai. Ma dopo un anno sono ancora qui, e ti guardo in faccia, tutti i di. Io sono sicuro, e con me siamo in tanti, che indietro ti ricacciamo a calcioni sonanti. Domani non ti guarderò in faccia, perché di te non ci sarà più traccia.